Ciao Eni, ti ricordi di me? Ti avevo detto che ci saremmo riveduti prima o poi. Pensavo poi, invece prima. Senti, c'ho un problema. Le vedi queste strade, queste che stai vedendo qua? Siccome io sono nel campo della siderurgia, no? O degli investimenti della siderurgia. Praticamente coglio ferro, va, coglio ferro. E è capitato che con l'upetto io passo da dopo, e se come se fosse su iscremento, no? Su iscremento, un surit, su iscremento. E un lupetto c'aveva i balessi. Altra volta era carro, cucino proprio a tappo, chino di ferro. Non ci pensai che c'erano si fosse escrementi e siccome è escrementi, che balesse, un lupetto fece e si sbagandò tutto si sbagandò per cogliere un ferro, tutto a mezza strada perché non era legato bene. Senti, e che fa? Me lo puoi aggiustare queste strade? No, no, è perché io sono nel campo della siderurgia, capisci? Fammi questo favore, per cortesia, Eni. Mi devi scusare un'altra cosa. E c'è anche questo problema qua alla zona industriale. Le tue strade queste sono, Eni, le strade dove passano i tuoi camion, Eni, una tutta te liccono i coglioni e io no. Senti, Eni, ci sono questi bulloni da fuori, le vedi? Le vedi? Ci sono, guarda, i bulloni di fuori. Che uno che se c'hai Porsche Cayenne si sgrangano i cerchioni si sgrangano se lo prende discremente, come il fosso di prima, se lo prende, si sgrangano i cerchioni. Che fa? Le puoi sistemare queste giunzioni del ponte tuo dove ci passano i tuoi camion, Eni, che tutto te lì che ne coglione io no, Eni? Che fa? Me li puoi sistemare per favore? Sì, perché pure con la bicicletta, minchia, si può sgrangare il cerchione, Eni, che tutto te lì che ne coglione io no, Eni. E poi ci sarebbe questi fossi qua che riguardano te, i tuoi operai, perché io ci passo poco. E siccome li vedo che hanno i moto buoni, ci passano pure che fanno l'aderenza, tutte che si torcono, no? Non vorrei che qualche operaio tuo che prende il fosso lì e poi si va a ammazzare e poi lo devi pagare perché per infortunio perché stava andando al lavoro con la Motomma 1200 BMW e Ener giustali perché sono le tue strade dove ci passano i tuoi camion e i tuoi operai che tutto te lì con i coglioni io no, Eni, ai, ai, E poi una cosa, questo è un favore personale che dovresti farmi a me. La vedi questa rotonda? L'hanno finita 2 o 3 mesi fa, non lo so, la Sara a mataccia, ma che cosa si fa io non lo so. Certo, non ci corpi tu, puoi dirmi, non ci corpi tu, e invece ci corpi. In ogni caso, me la puoi far aggiustare perché io lì ci vado spesso, specialmente ora che stanno cominciando il racciop dei Muluna. Io vengo da Mambria e mi tocca chiamare Pontivigno e Calapa. E se io mi sincronizzo che non c'è nessuno nella rotonda, io dei chianate dei Pontivigna ci passo, ci chiano Caterza, Calapa Caterza, bella nasita, chiana fino da sopra fino a braccia. Invece con questo fosso sono costretto a rallentare e poi dovuto il rallentamento a parte di prima e di chianata alla pacarraca da prima a seconda un già fa perché avevo bisogno di slancio un già fa e mi tocca fare mamma i puntivigni tutta ca prima calapa sotto sporzo e ci vogliono 5 euro di benzina per chianare sino a braccia a fare aggiustare chi c'entra tu? Perché l'aggiustare tu ci passano i tuoi camion che tutto te lecca di coglione io no, Eni. Poi senti un'altra cosa, te ne vuoi essere. Ora ultimamente ci pagaste la serata affamao perché il comune non si può permettere affamao e ci pagaste tu, va bene. Vabbè, mi fa piacere per il ragazzo perché siamo amici, no? E tu sapevi che siamo amici con Angelo Famau? Amici siamo. E lui mi stima tantissimo e la stima è reciproca. Io ora ti dire una cosa, tu, anni fa facci sta fontana.
ogni tanto fai qualche festa, poi ogni 2 o 3 fai investimenti biodiesel, ecodiesel, green della fungia di minchia, che tutte queste cose che tu ogni tanto con 2 o 3 milioni di euro te ne esci e ne fai capire che stai rimodernando, ma senti, siccome io sono esperto e i coglioni non ti licco come ti liccano tutti i coglioni, io non te ne licco mai, ti vorrei chiederti, ma non è che tu con tutti questi sprovolaziati di milioni di euro che pattia su pila dei coglioni milioni di euro, non è che ti vuoi scansiare 2 miliardi di euro di bonifiche, non è che è così, che ne sta pigliando un po' culo ogni 2 o 3 anni, spende 2 o 3 milioni di euro a così in altro tempo che noi scordiamo e tu ti sparagni 2 miliardi di euro in bonifiche alla Eni. Scusami, noi gelesi, bonifiche, non volemo. Neanche bonifico non volemo, neanche volemo un bonifico. Tu ne dare 2 miliardi di euro e ne fottemmo neanche tutto qua, 2 miliardi e ne aggiustare rissate. Ne aggiustare rissate tutte tu nell'aggiustare, non ci passano i tuoi camion, ne aggiustare il paese, acquedotti, oleodotti, e ne aggiustare il paese perché io mi ho rotto i coglioni anche perché ora come volevano un reddito di cittadinanza, tutti questi cani sciolti hanno a cercare su mangiare. Un mangiare c'è un rischio che si diventa come negli anni 90, ai tempi che si scannavano uno tutti. No, stavolta non succederà così, te lo garantisco io, perché ci sono io, influencer, persuadere che imparerò a questi cani sciolti. Una dorme un lebbro. Eni, tutte te liccano i coglioni, io no. E se alla volta c'è rivolta, siate tranquilli che non saranno rivoltosi violenti, ma rivoltosi intelligenti, perché noi manderemo i nostri missili intelligenti no, i picciotti, abbiamo i picciotti intelligenti, e se non sono intelligenti ci installiamo l'applicazione dell'intelligenza artificiale e faranno operazioni chirurgiche, come fanno i americani, operazioni chirurgiche, senza fare vittime. Aggiustare tutto il paese nuovo a fare. E dopo che finisci di fare un paese nuovo, un travaglio a dare, o te ne vai, è finita la pacchia, un paese nuovo volemmo e poi un travaglio, perché se no te ne vai stesso, perché? Perché io non ti licco i coglioni, lo può capire? Io i coglioni non ti licco. Dopo tutto il suo discorso, piglia a pinna e a porta o corso. Tu mi puoi dirmi, ma io che minchia c'entro, che tossata? No, c'entri. E se tu non fai niente, io ti annuncio qua, in diretta TV, davanti a tutti i nostri followers, che io mi candiderò a presidente della regione. E come primo obiettivo sarà il tuo culo, Sì, no come ufficio Crocetta, ora l'Eni se la vedrà con me. Questa Gela è stata molto maltrattata dalla regione in questi anni, non ha avuto quello che doveva avere e ci si arrabbia, guardate, ci si arrabbia dell'ambiente che non si bonifica, dell'Eni che non può dire ho sbagliato e me ne vado e non risanno niente. Caro Eni, te la vedrai con me oggi. Cara Eni, te la vedrai con me. E poi invece se raffice lo sbiancare l'ano. Oh, ma se no, Eni, avresti un'opzione. Io i coglioni non ti licco, però mi puoi comprarmi, subito. Ti bastano una paripila di coglioni. Ciao, Eni.